agente della stradale di Padova è stato travolto lungo la A4 a Grisignano di Zocco da un malvivente su un'auto rubata. Caccia al bandito. Tragico schianto a Montegrotto Terme, 69enne finisce con il suo scooter contro un'auto, un giallo. Nei primi istanti la ricostruzione dell'incidente, si pensava infatti alla fuga di un pirata della strada. Dolore a Ponzano per la morte di Luciano Sandrini, il 75enne morto ieri pomeriggio al Rally del Lazio. La famiglia sconvolta, una dinamica difficile da comprendere. Circolare dal Viminale a tutte le prefetture e questure in Italia, obiettivo verificare e innalzare i livelli di sicurezza dei leader politici dopo l'omicidio di Kirk negli Stati Uniti. Una delegazione di parlamentari in Venezuela per parlare con l'autorità. La proposta del senatore e segretario veneto del PD nel giorno in cui dal Festival della Politica a Mestre si rafforza la mobilitazione per Alberto Trentini. Il raduno dell'Associazione Nazionale Polizia entra nel vivo, domani la sfilata in diretta dalle 10:15 su Antenna 3, tra gli ospiti di oggi Gino Cecchettin, sul listone tutti i reparti della Polizia di Stato. Una giornata di festa alpina a Belluno, il sigillo della città, le penne nere, dal mattino fino alla sera eventi e cerimonie per celebrare l'evento. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione regionale dei nostri telegiornali. Dunque in primo piano la cronaca, si avvicina ad un'auto per un controllo ma viene investito, è rimasto gravemente ferito l'agente della Polizia Stradale di Padova, travolto in autostrada la scorsa notte. Il questore di Padova Marco Dorisio dice esemplare spirito di servizio, siamo al lavoro per rintracciare il colpevole. Sono le 23:25 quando una pattuglia della Polizia Stradale di Padova in servizio lungo la A4 nel tratto tra Vicenza e Padova riceve l'allert della sala operativa per un'auto rubata nel milanese. È proprio all'altezza dell'area di servizio di Tesina che la pattuglia nota un veicolo sospetto vicino al distributore di carburante. Fermata l'auto di servizio, gli agenti si avvicinano, ma ecco, improvvisa la reazione del conducente che pigia sull'acceleratore e investe il capo pattuglia. C'era una sola persona all'interno, il conducente. Nel momento in cui questa persona ha capito del controllo, non ha esitato a partire, addirittura ha investito un agente, il quale per la prontezza di spirito che ha avuto è riuscito ad evitare, nonostante l'investimento, che potesse finire sulla prima carreggiata dove c'era il transito di mezzi pesanti. Non perderà mai conoscenza l'agente che gravemente ferito viene soccorso e portato all'ospedale San Bortolo di Vicenza con diverse fratture e ferite. Nel frattempo l'auto in fuga viene intercettata all'altezza del casello di Spinea nel Veneziano. Vistosi braccato, il conducente è scappato dopo aver abbandonato il veicolo, ma sulle sue tracce ci sono, oltre agli agenti della stradale, anche le squadre mobili di Padova, Vicenza e Venezia. Si è sincerato personalmente delle sue condizioni il questore di Padova, che ha parlato al telefono con l'agente ferito, un esempio di spirito di servizio, aggiunge, spiegando il valore del gesto compiuto. Sicuramente si tratta, ripeto, di un'attività dei colleghi della pattuglia della Polizia Stradale importante. Perché l'auto è risultata essere stata rubata a Pero, quindi in provincia di Milano, e probabilmente questa persona si accingeva probabilmente a porre in essere un'attività illecita, se non in ambito autostradale, comunque su obiettivi a ridosso appunto dell'autostrada, in quanto poi vengono normalmente utilizzate come vie di fuga dopo aver commesso un reato. Stava probabilmente raggiungendo alcuni complici con l'auto, il malvivente in fuga. Le sue ore potrebbero essere contate. E tragedia questa mattina, e restiamo nel Padovano, a Montegrotto Terme, dove ha perso la vita un 69enne, un giallo. Nei primi istanti la ricostruzione del sinistro, si pensava infatti alla fuga di un pirata della strada. È un bellissimo ricordo, una persona molto gentile, molto educata, sempre attiva e si dava da fare per 50 persone. Lui era sempre attivo, se uno aveva bisogno di un piacere lui si faceva in 10 per aiutarlo. Non meritava una fine del genere, purtroppo la vita
succede anche di questo. Si legge il dolore negli occhi di Alfredo Granaglia, il cognato di Giovanni Bettio, il 69enne di Terradura di Due Carrare, che ha perso la vita qui in viale Croce Rossa a Montegrotto Terme. Tra i primi ad arrivare, Alfredo cerca di consolare uno dei due figli della vittima che non riesce a darsi pace. Una tragedia che si consuma in pochi istanti. Giovanni Bettio, per anni massaggiatore in uno degli alberghi della città termale, adesso in pensione, sta percorrendo questa strada sul suo scooter. Sono le 7:30 quando la sua moto finisce contro quest'auto, una Mini condotta da una donna di 45 anni. Ho sentito un urto, spiega quest'ultima ai carabinieri della compagnia di Abano Terme che stanno conducendo le indagini. La donna si ferma subito. Giovanni Bettio, che ha perso il controllo della moto, scivola per metri finendo contro il cordolo. Un impatto che gli sarà fatale nonostante l'immediato soccorso da parte dei sanitari del SUEM 118 che a lungo tentano di rianimarlo. Ai carabinieri i testimoni raccontano di aver visto un'altra auto condotta da un anziano allontanarsi con una visibile ammaccatura. Gli investigatori, senza trascurare alcune ipotesi, pensano a un allontanamento volontario dal luogo dell'incidente e nel giro di qualche ora rintracciano l'anziano, un uomo di 87 anni di Due Carrare, trovato nella sua vigna a Cervarese Santa Croce. Dopo averlo sentito si profila l'ipotesi che la sua non sia stata una fuga. Sorpassato in precedenza dai due veicoli, l'anziano non avrebbe alcun coinvolgimento diretto nell'incidente. Le indagini sono tuttora in corso e si cerca di capire cosa abbia causato la caduta del 69enne, un malore, una manovra errata sua o dell'auto. Su disposizione della procura i 3 veicoli coinvolti sono stati sottoposti a sequestro. Tra i primi ad accorrere sul posto anche il sindaco di Montegrotto, Riccardo Mortandello. Giornata triste, tristissima, un incidente mortale di una persona che pur non vivendo a Montegrotto aveva grossi legami con Montegrotto. Ci spostiamo invece con la cronaca in provincia di Treviso, dolore a Ponzano per la morte di Luciano Sandrin, il 75enne morto ieri pomeriggio al rally del Lazio. La famiglia sconvolta dice una dinamica difficile da comprendere. Era fiero di tutti noi e di Tommy in particolare adesso. C'è un enorme dolore in casa Sandrin a Paderno di Ponzano, misto a incredulità per una disgrazia dalla dinamica difficile da comprendere, quella costata la vita a Luciano Sandrin, 75 anni, e la passione per i rally coltivata da pilota e trasmessa poi ai 2 figli, Andrea e Luca, e al nipote appena 18enne Tommaso. Proprio assistendo alla gara di quest'ultimo, al rally del Lazio Cassino, valido per il campionato italiano, Sandrin è stato colpito dalle tegole e dai mattoni di una struttura crollata in seguito all'uscita di strada dell'auto condotta da un pilota vicentino, Mattia Carlotto. Al momento risultava cosciente, poi la situazione è degenerata. All'ospedale di Cassino i medici hanno tentato di intervenire sulle lesioni a fegato e milza, ma il 75enne è morto in sala operatoria. Nel comunicato diffuso dagli organizzatori si dice che Sandrin si trovava in un tratto interdetto, ma alla gara, spiegano i familiari, assisteva a diversi metri di distanza e sul crollo della struttura che l'ha travolto andrà fatta chiarezza. La procura di Frosinone ha aperto sul caso un fascicolo e ancora non è arrivato il nulla osta al rientro della salma in Veneto. Ci ha sempre accompagnato dopo che ha corso lui, poi con Andrea, con me e poi con Tommy. Era molto felice di seguirci e di seguire Tommy in questo programma molto importante che stava facendo in questi anni. Il sindaco di Ponzano Baseggio aveva incontrato di recente Sandrin in occasione dei 50 anni di matrimonio. Facendo 2 parole, parlando proprio della sua passione, ed è drammatico il fatto che la sua passione l'abbia portato via, cioè essere così sfortunati sinceramente, assistere a uno spettacolo che è una gara di rally, mettersi in una posizione magari anche pericolosa, ma essere colpito semplicemente da qualcosa che cade, che viene urtato da un'auto, è proprio sfortuna. Purtroppo quando si fanno questo tipo di gare c'è sempre il rischio, sia dalla parte quando sei all'interno delle auto che corri, sia dalla parte degli spettatori, che ogni tanto può succedere una disgrazia del genere e non è facile da digerire sta cosa qua. Riccardo Bassetto, rallista a sua volta, ricorda come questa passione di famiglia fosse sfociata nella recente creazione di una scuderia, la S
T12 dal nome del nipote. Di fronte alla morte di Sandrin, gli organizzatori del rally di Cassino avevano deciso di sospendere la manifestazione, ma i familiari stessi del 75enne hanno chiesto di proseguire come lui, hanno detto, avrebbe sicuramente voluto. E Luciano è sempre stato un appassionato di motori, tanto che appunto lui lo faceva negli anni 70, negli anni d'oro del rallismo qua di zona, e tutte le gare qua in zona lui era sempre presente, anche alle nostre veniva sempre a vederci, sempre col sorriso, sempre disponibilissimo, cioè una persona veramente che amava il mondo dei rally. Clima di tensione anche sulla scena politica italiana dopo l'omicidio negli Stati Uniti dell'attivista conservatore Charlie Kirk. Secondo quanto si apprende da fonti qualificate, il Viminale ha inviato a prefetti e questori una circolare per verificare i dispositivi di sicurezza che, se ritenuto opportuno, vanno innalzati al massimo livello. Si tratta di un aggiornamento della sicurezza dei leader politici alla luce dell'attentato negli Stati Uniti. L'input dato a prefetti e questori riguarda sia politici nazionali che locali, a partire dalla Premier Giorgia Meloni, dai vice premier e dalle massime cariche istituzionali, che comunque già beneficiano del massimo livello di sicurezza previsto sia per personaggi che, vista la situazione internazionale, possano in qualche modo risultare comunque a rischio o essere esposti a pericoli straordinari. Una delegazione di parlamentari italiani è pronta a recarsi in Venezuela per trattare la liberazione di Alberto Trentini. La proposta è stata lanciata dal senatore Andrea Martella durante una mattinata che il Festival della Politica a Mestre ha dedicato al lidense detenuto a Caracas. Bisogna intensificare ogni sforzo di carattere diplomatico da parte del nostro governo per cercare di portare Alberto Trentini a casa. Noi siamo anche disponibili come parlamentari a costituire una delegazione che possa andare ad incontrare le autorità venezuelane, a interloquire, a parlare con Alberto, a fare tutti gli sforzi per poterlo riportare dopo 301 giorni di detenzione. Una delegazione di parlamentari italiani in Venezuela per favorire il ritorno a casa di Alberto Trentini. Il senatore veneziano Andrea Martella lancia la proposta da un affollatissimo incontro al chiostro dell'M9, dedicato nell'ambito del Festival della Politica di Mestre, proprio alla detenzione in Venezuela del cooperante del Lido. Il 15 novembre 2024, mentre si recava a prestare la sua opera di volontariato per una ONG che si occupa di disabilità, Alberto è stato fermato ad un posto di blocco e arrestato senza la contestazione di accuse formali. Poco ha convinto l'intervista in cui solo recentemente il ministro degli esteri venezuelano Iván Gil ha parlato di un procedimento in corso, negando ci siano state violazioni dei diritti umani. Nessuno sa niente, cioè la famiglia, l'avvocata, l'ambasciatore, che caspita ne so. Sono rispettati i diritti umani quando si trattiene una persona per un anno in carcere? No, non credo, soprattutto non c'è nessuna imputazione, non si sa nulla, quindi certo che no, i diritti umani non sono rispettati. Da tempo residente a Lido, l'attrice Ottavia Piccolo, presente a Mestre come attivista dell'associazione Articolo 21, ha letto una lettera al mondo del cinema inviata dalla madre di Alberto per ringraziare il Festival del Lido dell'interesse che ha manifestato per il figlio. Mi chiedo spesso, scrive la madre di Alberto, cosa penserà questo ragazzo del suo paese che per mesi l'ha abbandonato e non si è adoperato abbastanza per liberarlo. La figlia del presidente di municipalità del Lido è stata battezzata assieme ad Alberto Trentini. Emilio Guberti quindi conosce bene la famiglia. Penso che sia in una prigioniero di un gioco ben più grande e che al di sopra delle non sue colpe sicuramente. Tutti sperano e vogliono la liberazione di Alberto, ma c'è un particolare di questa vicenda che divide le opinioni. La cosa che mi preoccupa è che invece dal nostro governo non vengano particolari attenzioni. Non abbiamo sentito mai dire il nome di Alberto Trentini, che so, dalla Presidente del Consiglio. Probabilmente sin dall'inizio noi anche come amministrazione comunale eravamo contattati, c'è stata data l'indicazione da parte dell'avvocato di famiglia di tenere un profilo molto basso. So attraverso anche il sindaco che si è interessato che l'interessamento da parte del governo c'è, probabilmente stanno facendo delle trattative sotto, chiamiamole sotto traccia.
Regionali e stallo nel centrodestra. Il leader veneto dei meloniani De Carlo si rivolge alle imprese chiedendo ancora un po' di pazienza per il nome che manca e sul numero di assessori. In caso di vittoria non cede ai calcoli. La giunta dice deve essere espressione del peso dei voti. Alle imprese dico sì, siamo in ritardo forse con la definizione di un candidato, ma non siamo certo in ritardo nella definizione di ciò che noi vogliamo per le imprese. Credo di conoscere ciò che le imprese vogliono e siamo pronti a mettere a disposizione le soluzioni di ciò che vogliono le imprese. L'appello al mondo economico De Carlo lo lancia da Presidente della Commissione dell'Attività Produttiva, Agricoltura e Turismo del Senato, prima ancora che da leader veneto dei meloniani. 700 realtà incontrate e ascoltate in questi anni e vedere che le imprese sono stufe di attendere un nome dal centrodestra certo non va giù. È di fatto l'unico vero passaggio che De Carlo sottoscrive rispetto alla lettera che in questi giorni ha creato subbuglio nella coalizione. La missiva è indirizzata a Giorgia Meloni dal presidente di Confimindustria Padova Rovigo, Raffaele Zanon, storico esponente di Fratelli d'Italia a Padova. Ci sono parti della lettera condivisibili, parti meno condivisibili. Io sulla lista Zaia abbiamo sempre avuto ufficialmente come partito una posizione molto laica, nel senso per noi non era un tema di Fratelli d'Italia, abbiamo sempre detto che era un tema interno alla Lega, non condivido la contrapposizione, se si sceglie subito non ci sono i giochi di palazzetto, se invece va lunga non ci sono giochi di palazzetto. Credo che Zanon abbia voluto intendere non facciamo credere che esistano giochi di palazzetto. De Carlo rigetta ipotesi di giochi di potere e di calcolatrice alla mano per decidere la giunta in caso di vittoria. Se il candidato va alla Lega, più assessori meloniani o viceversa? E chi l'ha detto? Il peso della giunta è sempre, diciamo così, relativo alla forza che tu hai in consiglio. Tu hai un numero di eletti tale che ti consente di avere un numero di assessori, altrimenti non regge, non esiste una giunta diversa dal consiglio e quindi le giunte saranno espressione del voto popolare. Se c'è una forte preponderanza di Fratelli d'Italia in consiglio, ci sarà una forte preponderanza di Fratelli d'Italia anche in giunta. Insomma, Fratelli d'Italia punta tutto sui voti e non molla su Palazzo Balbi. Una certa pressione ormai è chiara. Anch'io credo che oggi sia ora di stringere e di trovare un candidato. Aspetterei la chiusura di questo tavolo che mi auguro sia nel più breve tempo possibile, quindi faccio appello ai nostri leader perché nel più breve tempo possibile diano la possibilità ai veneti di sapere chi sarà il leader della coalizione. Il centrosinistra veneto invece prosegue compatto la campagna elettorale per la presidenza di Giovanni Manildo, ma i Dem attaccano anche il centrodestra e il grave ritardo per cui non è ancora stata decisa la data del voto. Da quando oltre 2 mesi fa è stata formalizzata la candidatura a presidente di Giovanni Manildo, il centrosinistra veneto marcia compatto verso le prossime elezioni regionali. Al momento è una marcia solitaria, senza avversari, vista l'assenza di un candidato nel centrodestra, ma soprattutto una marcia senza ancora una data del voto. Questo è molto grave. Io chiedo a Zaia di indicare il giorno del voto intanto, cioè i veneti ancora non sanno quando andranno a votare e questo è un problema. Il centrosinistra ha già un candidato in campo da mesi che sta già battendo palmo a palmo la regione, un'espressione del territorio con una coalizione molto coesa. Il centrodestra sta ancora litigando. I problemi del centrodestra non riguardano né preoccupano il centrosinistra, ma si trasformano in problemi di tutti se diventano il motivo per cui si tarda a stabilire la data delle elezioni. È scorretto, il problema è che loro antepongono gli interessi della loro coalizione a quelli dei cittadini e dei veneti che invece hanno tutto il diritto di sapere quando si fa il voto e di saperlo anche velocemente, anche le forze politiche per potersi organizzare. Stiamo vedendo anche in questi giorni che le forze economiche, le categorie produttive del Veneto giustamente protestano perché rischiamo di andare di fronte ad un periodo in cui oltre al bilancio provvisorio si accompagna un'assenza di politiche che invece è necessaria per la nostra regione. A Venezia intanto il sindaco uscente Luigi Brugnaro ha attaccato la gestione del Festival della Politica di Mestre. Io non mi ricordo di essere stato mai invitato, adesso ormai è tardi, non posso neanche più farlo, invitato a fare un dibattito serio, politico al Festival della Politica. Mai? È una polemica che si basa sul nulla perché come adesso vi manderò la lista, è venuto tantissime volte, ha partecipato a molti incontri con l'ex ministro Orlando, col direttore Cerasa del Foglio un paio di volte, faccia a faccia col sindaco Nardella in piazza Ferretto, con tutti i sindaci veneti e poi ancora la presentazione dell'M9 fatta promossa dal festival, insomma sono tantissime le occasioni in cui il sindaco è stato presente, probabilmente ha perso un po' la memoria.
Entra nel vivo, e cambiamo argomento, il 9° raduno nazionale dell'ANPS a Padova. Domani la grande sfilata in diretta su Antenna 3, oggi ospite Gino Cecchettin. C'è la festa della città che accoglie con curiosità e gratitudine la Polizia di Stato con le varie specialità. Il listone si trasforma per fare spazio ai vari reparti, tra i quali cinofili, con animali bellissimi come Angie, un cane poliziotto di 5 anni specializzato nel soccorso alle persone. Entra nel vivo il 9° raduno dell'Associazione Nazionale della Polizia di Stato, che ha vissuto un momento di riflessione sulla violenza di genere ospitato nell'aula magna del Bo davanti a decine di studenti degli istituti superiori della città. Comprendere, agire e prevenire, il titolo scelto per la mattinata che ha avuto tra gli ospiti Gino Cecchettin. Cerco di parlare da papà e da cittadino che ha un vissuto e che negli ultimi 2 anni purtroppo si è scontrato con un tema che prima mi era sconosciuto, e a me piace andare a fondo. All'interno della fondazione c'è un comitato scientifico di tutto rispetto che mi sta dando gli elementi per capire cosa sia la violenza di genere, e quindi cerco di unire l'esperienza purtroppo tragica che ho vissuto assieme alla conoscenza scientifica per portare un messaggio. Con lui Maria Luisa Pellizzari, già vice capo della polizia, il procuratore della Repubblica di Padova Angelo Antonio Racanelli e Giuseppe Maria Iorio, dirigente della divisione anticrimine della Questura di Padova, che ha spiegato quali sono gli strumenti disponibili contro la violenza di genere, tra questi l'ammonimento. Nei giorni successivi all'ammonimento, ad esempio, continuiamo a contattare la persona per capire la reazione che ha avuto il maltrattante, quindi se questa situazione, questo ammonimento ha creato una situazione di malessere o di pericolo. Noi le sentiamo costantemente, perché poi si crea un rapporto di fiducia, loro si fidano a quel punto di noi, e insieme cerchiamo di capire se la paura, che rimane comunque sempre un po' nella vittima, è una paura reale o una paura che invece può essere controllata, che può essere sconfitta. Domani mattina l'evento conclusivo del 9° raduno nazionale della NPS. In Prato della Valle la grande sfilata alla presenza del ministro dell'Interno Matteo Piantedosi e del capo della polizia Vittorio Pisani, che a partire dalle 10 sarà trasmessa in diretta su Antenna 3, emittente del network Media Nord-Est. In serata poi andrà in onda il concerto della band della polizia che si terrà al Teatro Verdi. Agli alpini il sigillo della città di Belluno, grande festa per le penne nere. Belluno, una città in festa, una piazza piena per il conferimento di un sigillo da parte del comune agli alpini. Questo sigillo agli alpini è veramente un segno di riconoscenza e un momento per rinsaldare il patto che ha la città di Belluno con gli alpini, che io sono estremamente convinto che fanno parte di questa comunità, di questa città, fanno parte dell'identità di questa città. Belluno e gli alpini, un legame indissolubile nel passato e nel presente, dalla presenza della caserma del 7° Reggimento Alpini a quella costante nelle emergenze che vedono impegnata la protezione civile di quanti hanno nel cuore la penna nera di un corpo, nei confronti del quale il senso di appartenenza è qualcosa di molto più profondo dell'essere stati militari assieme. Belluno è la città alpina, sempre dal 1953 che è stata fondata la Brigata Alpina Cadore. Gli alpini ci sono sempre stati e di conseguenza anche tutti gli alpini in congedo, che una volta acquisiti i valori di una leva dove chiaramente ci siamo arricchiti in quello che chiama fare la vita, abbiamo continuato nella nostra opera di solidarietà, di volontariato, e quindi sempre presenti, sempre attivi per le nostre popolazioni. Ed è tutto, vi lascio come sempre la sigla e le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, buon sabato sera.